Roma, Campo Marzio, domenica 28 maggio 1606. È la vigilia del primo anniversario della incoronazione di Papa Paolo V Borghese e fervono i preparativi della grande festa. In un cortile coperto, utilizzato per il gioco della pallacorda, tra le attuali Piazza Firenze e Via del Leoncino, si accende una furiosa lite tra due gruppi di rissosi piantagrane. Uno capeggiato da Michelangelo Merisi, detto Caravaggio, e l'altro da Ranuccio Tomassoni. Rampollo della facoltosa famiglia che, anche grazie ai legami con i Farnese e la potente casata degli Aldobrandi, si era insediata a Campo Marzio, ove gestiva un giro di prostituzione di alto bordo e loschi affari finanziari, i quali i prestiti usurai. I reali motivi della lite non sono certi e sono state fatte le più svariate ipotesi, da un debito non onorato a divergenze politiche o anche a una rivalità legata ad una donna. Certo è, come risulta nei documenti oggi noti, che già da tempo tra Caravaggio e Ranuccio non correva buon sangue. Ciò che avviene quel 28 maggio 1606 è un vero e proprio regolamento di conti. Una sfida al duello, con armi, padrini e testimoni. Sguainate le spade, Caravaggio, con una stoccata, colpisce Ranuccio ad una coscia, causando una copiosa emorragia che ne provoca la morte repentina. Anche altri rimangono feriti nella furiosa lite. Lo stesso Caravaggio riporta una grave ferita alla testa, mentre uno dei suoi accompagnatori subisce lesioni così gravi da essere in pericolo di vita. Seguono le indagini e per Caravaggio arriva la condanna, ed è una condanna alla pena capitale. Caravaggio è costretto a fuggire da Roma ed è aiutato dalla sua storica protettrice, Costanza Sforza Colonna. Trova rifugio nei possedimenti di questa famiglia in un susseguirsi di spostamenti tra Roma, Zagarolo, Palestrina e Paliano, fino al mese di ottobre, quando parte per Napoli, dove trascorrerà 8 mesi, durante i quali lavorerà intensamente. Ci lascerà così capolavori straordinari, tra cui la meravigliosa tela delle 7 opere di Misericordia, eseguita per il Pio Monte di Misericordia di Napoli. E sempre a Napoli riceve incarico dai dei Franchis per realizzare un dipinto per l'altare della cappella di famiglia nella chiesa di San Domenico Maggiore. Una flagellazione di Cristo. L'ambientazione è cupa, come accade in quasi tutte le opere del Merisi, e in modo più accentuato in quelle del primo periodo napoletano. D'ora in poi l'ossessione della morte sarà tema di molti dei suoi dipinti. Sul piano scenografico la tela sembra ricalcare la crocifissione di San Pietro, che Caravaggio aveva dipinto a Roma per Santa Maria del Popolo. Ma la differenza con la flagellazione di Cristo è subito evidente. Gli aguzzini di Pietro sono dipinti come persone semplici, alle prese con un lavoro ingrato. Gli aguzzini di Cristo, invece, come vedremo, appaiono consapevoli e pienamente partecipi della brutalità e crudeltà dell'atto che stanno commettendo. La scena è così teatrale che sembra svolgersi su un immaginario palcoscenico dalle nere quinte di fondo. Un palcoscenico il cui centro ideale è una colonna, quella alla quale è legato Cristo, il condannato. Su questa colonna piove dall'alto un fascio di luce, la luce della quale Caravaggio fa sempre un uso magistrale. Questa luce, pur scendendo dall'alto, non illumina la scena in modo diffuso, ma la lascia nella semioscurità. E anche gli aguzzini, pur trovandosi ai lati della colonna, restano parzialmente in ombra. Nonostante questo fascio di luce che arriva dall'alto sulla colonna, Cristo pare rifulgere di luce propria, di una luce che sembra provenire dal suo stesso corpo, un corpo che è prossimo alla morte ma che ha già in sé la luce della resurrezione. Risplende anche il panno bianco che gli cinge la vita,
presagio allo stesso tempo del telo sindonico che avvolgerà di lì a qualche ora il suo corpo morto, ma anche presagio della sua risurrezione. Il dipinto, letteralmente, fotografa gli istanti precedenti la flagellazione. Il corpo di Cristo, infatti, è ancora intatto. Solo un lieve rossore si disegna sul braccio, stretto dalle corde degli aguzzini, che si preparano a sferzare quel corpo candido. La passione ha però già avuto inizio, come ci ricorda la corona di spine che cinge il capo di Gesù. Sulla sua fronte 2 piccole ferite sanguinanti e sul suo petto una piccolissima stilla di sangue appena caduta dal suo capo. Gli aguzzini sono 3. Quello in primo piano, in basso, quasi inginocchiato e con la schiena ricurva e il capo all'insù, sta preparando il flagello, legando tra loro dei rametti di legno. Sulla sinistra in piedi sta il suo compagno, che invece impugna in una mano un flagello già pronto per essere usato, mentre con l'altra afferra Gesù per i capelli, come per costringerlo a sollevare il capo chinato. Un gesto arrogante con cui questo aguzzino, che per come si presenta è poco più che uno straccione, vuole affermare il suo misero potere sul condannato, infliggendogli un ulteriore inutile supplizio. I suoi gesti e soprattutto il suo volto esprimono tutta la rabbia, la frustrazione e la cattiveria che di lì a qualche istante sfogherà su quel corpo candido e innocente. Sulla destra sta il terzo aguzzino, colto nell'atto di legare Cristo alla colonna. Anche lui sembra divertirsi a infierire sul condannato, come in uno sfoggio di inutile potere. Infatti, con il suo piede sinistro sta spingendo sul polpaccio di Gesù, quasi per costringerlo a piegarsi, a inginocchiarsi. E verso quel piede sembra essere rivolto lo sguardo di Cristo, il cui volto ha una espressione straordinariamente mite, di accettazione delle sofferenze che sta subendo e insieme di compassione per i gesti di questi 3 aguzzini. Gesù lascia fare come mite agnello portato al macello. Padre, perdona loro perché non sanno quello che fanno, dirà di lì a poco sulla croce. E la luce emanata dal suo corpo, che sembra in parte investire anche i 3 aguzzini, è come un segno di amore anche per loro. Ma osserviamo ora gli abiti dei 3 flagellatori. Non sono abiti del tempo di Cristo, ma sono abiti del tempo di Caravaggio. Questo è il modo con cui il pittore ancora una volta cala la scena sacra nel suo presente. Ed è straordinaria la sua capacità di attualizzare ciò che dipinge senza intaccarne la sacralità. Così anche noi che guardiamo oggi questo quadro ci sentiamo come chiamati a partecipare al dramma che sta per svolgersi. In questa grande tela i personaggi raffigurati, a grandezza naturale, sono così vivi e coinvolgenti da darci la sensazione di essere coinvolti anche noi, di essere spettatori che stanno realmente dentro la scena, e non si può restare indifferenti e non commuoversi di fronte a tanta brutalità e insieme a tanta dolcezza. Il fiato resta sospeso nell'attesa che il terribile supplizio abbia inizio.